Adesso, fino alla fine così eh, fino alla fine Buono Antonio, bravo Antonio, bravo Antonio Dai, ecco Antonio, si Antonio, si Antonio, bravo Antonio Si, si Michele, dai Felice, dai Felice, dai Felice, ti va a sette cose, buono Felice Si, si Michele, si Michele Si, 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 andiamo ragazzi, andiamo a portare Forza, forza ragazzi, andiamo ragazzi, spacca la stampa di un palo ragazzi, andiamo Andiamo ragazzi, ehi